Una frasca per indicare che sì, si è arrivati al tetto e quindi è giusto festeggiare come hanno fatto a Rossano Veneto in quella che sarà la nuova piazza del paese. È un'antica tradizione, noi non abbiamo voluto venir meno alle tradizioni venete e la frasca si mette quando il tetto raggiunge il colmo e quindi quando la struttura è di fatto ultimata dal punto di vista strutturale. La cerimonia di posa della prima pietra è avvenuta meno di un anno fa, ma da allora di strada, anzi di piazza, ne è stata fatta. Parlando con la ditta contiamo di ultimare tutta la parte che ci ospita in questo momento entro febbraio del 2023 e contestualmente inizieremo anche il lavoro di lastricatura. Una parte importante del fabbricato probabilmente ospiterà una scuola, ma resta viva anche l'ipotesi di diventare una sorta di casa delle associazioni. La parte invece che riguarda la cessione alla parrocchia ospiterà una sala per 450 persone, quindi una sala molto importante che la parrocchia metterà a disposizione della comunità. E per quanto riguarda invece la piazza, la parte calpestabile, la lastricatura, non sarà più un parcheggio. I parcheggi verranno realizzati completamente in un altro luogo. A me mancano 8 mesi per terminare i miei 10 anni di amministrazione. E allora ho pensato a questo. Allora, io arriveremo fin dove arriveremo con la mia amministrazione e io un nastro comunque lo taglierò, sia che sia finita, sia che non sia finita, perché posso dire ce lo meritiamo.